Volevo dire una cosa a Franco Baldini Mortacci tua mortacci Ho fatto più ancora, ho perso dieci anni di vita Volevo dire una cosa a Franco Baldini Marca troia Scusa Fra, noi che male l'abbiamo fatto Noi tifosi della Roma Cioè ce l'hai con noi per qualche cosa Perché magari sosteniamo Totti Come giusto che sia E quindi non te Che hai fatto più danni della grandine a Roma Ma most'idea io non ci voglio credere A quest'idea di Panucci Allenatore della Roma se salta di Francesco E sarebbe veramente proprio la ciliegina sulla torta Di tutte le puttanate che hai suggerito a Pallotta Che lui vabbè giustamente le calcio Non ci capisce niente e si affida a te Perché Panucci oltre al fallimento con l'Albania Che ancora non è terminato Quindi può fare ancora da peggio volendo E c'ha anche il fallimento con Livorno Che se non sbaglio Ha sentenziato la retrocessione in Serie C Ora io dico che altro deve dimostrare questo Per non essere chiamato su una panchina Come quella nostra Che già abbiamo i nostri problemi Insomma non ci serve anche la ciliegina sulla torta Allora io direi Baldi Fatte un pacco dei cazzi tu appena volta Appena volta Non dà consigli Prendi lo stipendio Quello che c'hai Fai anche altre consulenze Quindi insomma Prendi i tuoi stipendi State buono State fermo State zitto E lascia fa magari A chi ne capisce un po' di più Che non so chi sia effettivamente Però lascia fa Chiedo scusa Io dovunque mi giro C'ho il sole dietro Quindi Vi chiedo scusa a tutti E datevi un commento Scrivete un commento Su questa Shakura Che si sta per abbattere Sulla Roma Speriamo da no Speriamo da no